questo gentleman qui invece, il buon Daniele De Marchi. Il buon Daniele uscirà il 9 di gennaio, l'esclusiva su Traxsource, prima produzione del 2026, con la sua Mi dà traccia. questa responsabilità, hai capito? 2026. Dopo le ferie, prima botta. Esatto. Come la descrivi questa creazione che sta bollendo? Allora, il titolo dice un po' come Leon sdraiato, tipo, no, nel senso, Leon nasce dopo una serata di quelle potenti, come posso dire, di quelle molto festaiole, nella quale per recuperare ho dovuto stare un po' sdraiato, e quindi da qui nasce Leon, no? Sdraiato, è un po', come posso dirti, come sul mercoledì a Leoni, no? Che poi diventi questi i termini in inglese, dai, lo sai meglio di me. You need to, I don't know, rest, I guess. No, c'è un termine. Hangover. Hangover, Oh, yeah, esatto, non mi hangover, veniva sorry. in tempo. No. Esatto. Quindi da un hangover è nata poi questa... No, perché vedete, quando poi ti metti in studio e hai fatto una serata bella, no? In cui hai suonato tante cose, e poi hai visto che il feeling del pubblico magari risponde con certi dischi, e tu ti metti, almeno a me capita così, mi metto là nello studio che ho a casa, metto lì e comincio a crearmi un po' quell'atmosfera che, infatti, dentro il brano c'è anche un po' un semi-live sotto, si senti, ci sono delle persone che chiacchierano, no? Sì. Che è un po' anche lì, l'ispirazione deriva un po' anche da, se vuoi, da Revolution di Daft Punk, no? Che c'aveva quella parte lì con il sample, così. Però in realtà voleva, siccome la matrice comunque era una serata in cui avevo proposto diverse cose funky, e poi le avevo mixate con l'house, eccetera, e quindi è nato questo brano che infatti racchiude un po' le due anime, quella house un po' più inglese come piace a me, con questi pad e questi tocchi così di synth che fanno la ritmica, e un groove molto, molto aggressivo, e poi questo sample di chitarrina funky, che l'ho lavorato in maniera un po' particolare, un po' alla Daft Punk, se vogliamo. L'uscita sarà in gennaio, dicevate, Sì, no? 9 e quindi gennaio. Avete già un'anteprima che possiamo ascoltare? se O si può spoilerare? se il boss dà l'ok, possiamo ascoltare. Certo, è già Allora, vediamo pronto. se c'è nel Magic Archive di Modern Records che avete portato, perché allora sì, ci godiamo un'anteprima. Visto Solo che per XYZ, però. abbiamo una Sì, non l'ha mai sentita nessuno, viva non c'è nessun promo. community, diciamo così, di house music lovers, li definirei, e quindi sì, se non qui, dove? Possiamo ascoltarcela, cosa ne Certo, dite? bisogna. Ok, allora diamoci un bel ascolto. Questa è Lay On di Daniele De Marchi, che uscirà in gennaio su More Than House Music. Noi siamo in streaming live dal XYZ Creative Center in beautiful Conegliano, Italy. Take it all in.
a track, man. What a track. Ok. So, Lasciami ringraziare perché come diceva Loris che Yeah. lui ha il suo team di lavoro, insomma dietro un pezzo c'è chi lo crea ma anche chi crea il suono e io devo ringraziare Guido Durante per il mastering. Ciao Guido, ti saluto. Ciao Guido, insomma lui è un ottimo curatore di suoni e dei mastering, non solo, è anche un ottimo produttore, infatti abbiamo il progetto Elwood Club insieme e ci vedrete insomma protagonisti in futuro anche con altre uscite e comunque ci tenevo a ringraziarlo, insomma ha fatto un bel lavoro. Insomma. Well done. È sempre anche un lavoro di team dietro. Sì, di collaborazione, di amicizia, di team, di... Anche perché Guido, insomma, anche lui è un DJ di Sì, no? esatto. Collezionista. Sembra sempre giovane, ma in realtà anche lui è... Grande Guido. No, il bello appunto è questo, è crescere insieme con una passione, no? Che è quella della musica, che però negli anni poi vai ad affinare e vai ad essere sempre più capace e anche più competitivo e quindi questo ti permette di accettare nuove sfide, insomma fa parte della vita e anche della vita musicale. Esatto. Insomma, quindi Bravi.